veramente superata da questi 100 anni, e quindi il centenario era per dare veramente a Gozzano il valore di questo poeta, che è stato anche giornalista, inviato speciale, ha vissuto molto intensamente, forse perché sapeva che sarebbe morto presto, il suo tempo, per cui ha scritto anche, ha lavorato per il cinema, ha lavorato per il teatro, insomma una persona che veramente ha aperto poi un mondo che si è scoperto poi nei 100 anni che sono venuti dopo. Quando il sughero pesava e la pietra era leggera come il ricciolo del lava, c'era allora, c'era una principessa di nome Nevina che viveva sola insieme al padre Gennaio. Lassù, nel candore perpetuo, abbagliante, inaccessibile agli uomini, il re Gennaio preparava la neve con una chimica nota a lui solo, e Nevina la modellava in piccole forme tolte agli astri e agli Edelweiss. Poi, quando la cornucoppia era piena, la svuotava, secondo il comando del padre, ai 4 punti dell'orizzonte, e allora la neve si diffondeva sul mondo. Nevina era pallida, diafana, bella come le dee che non sono più. Le sue chiome erano appena bionde, di un biondo imitato alla stella polare. Il suo viso e le sue mani avevano il candore della neve, non ancora caduta. Il suo occhio era cerulo, dello stesso azzurro dei ghiacciai. Nevina era triste, sognava le cose mai viste. Una notte decise di partire. Attraversò cauta la barba di Gennaio, lasciò per sempre il ghiacciaio eterno, prese la via della valle, fu in mezzo agli abeti. I gnomi, che la vedevano passare diafana, fosforescente nelle tenebre della foresta, interrompevano le loro danze, salivano a cavalcioni sui rami e la fissavano curiosi e ridarelli. Nevina! Nevina, dove vai? Nevina, danza con noi, Nevina, non ci lasciare! Diafana, pallida, bella, come le dee che non sono più. Ma bella più di tutte è l'isola non trovata, a quella che il re di Spagna ebbe da suo cugino, il re del Portogallo, con firma suggellata e bulla del pontefice in gotico latino. S'annuncia col profumo come una cortigiana l'isola non trovata, ma se il piloto avanza, rapida si dilegua come parvenza vana, si tinge d'azzurro, color di lontananza. Bella più di tutte l'isola non trovata, quella che il re di Spagna sebbe da suo cugino, il re di Portogallo, con firma suggellata e bulla del pontefice. In gotico latino.